è chiusa ci occorre un'altra chiave volante si sposti la prego leone marino perché questo grande leone marino non ci lascia passare il mago si ce l'abbiamo fatta amici miei siamo riusciti a farlo apparire salve desi e boh che cosa mi dite in realtà mago speravamo potessi dirci tutti non ditemelo non ditemelo oggi qui stanno fluttuando tutte le cose ma come fa a saperlo il mago sa tutto